Il riso fa buon sangue, si, buon sangue non mette e abunda sulla bocca degli stolti, gli stolti sono quelli che non sono delitti, si, in Cina, in Cina, perché in Italia gli stolti ti hanno sparato, resisti, perché in Cina, che tra l'altro è la patria del riso, oh, e vedete come si gira, no, del riso in Cina, dell'iso, che però in Italia diventa di nuovo, quindi, secondo i cinesi, ci sono diventa anche tu donatore, diventa anche tu donatore, no, vuol dire diventa anche tu donatore, che in italiano vuol dire il riso fa buon sangue, si, donatore era il mio parroco, donatore, infatti recitava quando faceva città, era un attore, era un attore, insieme a Jackie Chan, diventa anche tu donatore